La CISL Pensionati Veneto si è riunita nuovamente per discutere sulla fondamentale rivalutazione delle pensioni più basse, una problematica che i pensionati non reggono più. Si rischia un allargamento della soglia di povertà in cui tanti già si trovano, avendo difficoltà ad arrivare a fine mese, non riuscendo neanche ad affrontare le spese essenziali come il cibo. Noi stiamo mobilitandoci fortemente per chiedere al governo Monti alcune modifiche sulla manovra. Ci rendiamo conto che grandi stravolgimenti non possono essere messi in campo perché altrimenti rischiamo il fallimento del Paese. Però le pensioni più basse vanno rivalutate e le persone che hanno cominciato a lavorare molto presto e che oggi hanno 55, 56, 57 anni di età e 40, 41 anni di contributi versati non possono essere punite come loro propongono. C'è un sistema per recuperare risorse, che in questa manovra il governo introduca la patrimoniale, che in questa manovra il governo mette elementi di lotta all'evasione fiscale che possono fare entrare soldi nelle casse dello Stato e che possano quindi permettere di non intervenire in modo drammatico su chi meno ha e soprattutto che si dia il buon esempio tagliando i costi della politica. La CISL ha fatto sapere al nuovo Presidente del Consiglio di non essere favorevole alla nuova manovra finanziaria, che continua a mettere da parte le fasce più deboli della società, come i pensionati e le persone non autosufficienti, e dichiara di essere pronta allo sciopero fino a nuovo cambiamento. Questo nuovo governo, nell'incontro di domenica con i segretari generali di CGIL e CISL, di fatto ha dimostrato di non volere quel rapporto che tradizionalmente in questo paese i sindacati hanno ottenuto con il governo. Sostanzialmente è disposto ad ascoltarci ma non a contrattare quello che ha fatto. E questo noi non lo possiamo tollerare, tant'è che siamo scesi in sciopero e continueremo anche nelle manifestazioni. Noi oggi ci troviamo in una situazione nella quale ormai da circa 15 anni, 16, non abbiamo più rivalutazioni significative delle pensioni, per cui le pensioni dei pensionati italiani hanno perso un potere d'acquisto attorno al 30%, 32% qualcuno dice. Questo con la manovra Monti viene aggravato da che cosa? Aggravato dal fatto che per le pensioni di un certo tipo viene di fatto abolita quel poco di rivalutazione che c'era, mentre secondo le proposte di Monti la rivalutazione dovrebbe essere conservata solo per chi ha una pensione fino a 980 euro lordi, ovviamente, che poi alla fine saranno attorno ai 680-700 netti, e quindi una rivalutazione su pensioni di miseria, e comprese poi le pensioni minime, che sono quelle che sono al di sotto dei 500 euro. Quelle pensioni che il governo Monti vorrebbe concedere, diciamo, di rivalutare, sono pensioni che sono comunque già adesso al di sotto della soglia di povertà, mentre quelli che hanno versato la contribuzione per anni e anni vengono pesantemente penalizzati. La legge sulla non autosufficienza dal 2009 è ferma di fatto. Noi abbiamo lottato per avere questa legge, abbiamo fatto manifestazioni, abbiamo portato la gente in piazza e dopo un paio d'anni di lotta, diciamo, siamo riusciti a convincere il Consiglio regionale ad approvare questa legge, che è una legge abbastanza avanzata per certi aspetti. Il problema vero è che c'è la necessità a questo punto di implementarla, di avviarla verso una applicazione sia normativa, che è importante, sia economica.